oh mamma dove siamo finiti nel mondo dei rainbow non voglio sciappare via sto coso siamo finito nel mondo dei rainbow friends guardate che brutti guardate questo ragazzi oh mio dio ciao come state spero tutto bene ragazzi benvenuti in un nuovo fantastico video di roblox qui è bella faccia che vi parla è bella faccia paura perché devo rubare la pizza ai rainbow friends guardate dobbiamo rubare 22 pizze oggi ce la faremo non lo so è jumbo blu c'è ragazzi jumbo blu no gli ha rubato la pizza oh mio dio gli ha rubato la pizza oh mio dio io non ho rubato la tua pizza allora dobbiamo cercare tutte le pizze e rubarle allora nascondiamo questo che ci rompe solo le scatole vediamo allora grigio proviamo ad andare dal grigio ragazzi oh mio dio sono lì guardate stanno mangiando la loro pizza mmm che buona la pizza è veramente buona questa pizza ma questi sono più spaghetti che pizza vabbè ascolta io vorrei dirti che ti ho rubato la pizza la pizza è mia la pizza è mia schiappa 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 bella faccia schiaaaah no ma va velocissima corri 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 via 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 zona sicura andiamo nella zona sicura corri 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 e ruba la pizza ai rainbow friends ma perché devo rubare la pizza ai rainbow friends ce l'ho cosa non sono morto ma mi prendi in giro allora vediamo possiamo non mi dire che mi posso trasformare nei rainbow friends perché ah si deve comprare si vabbè anche notte come fa una persona normale adesso scusa un po eh ok tempo fino al boss 4 minuti se fra 4 minuti arriva un box eh un box sì un box di carte bella pazza eh ok blu rubiamo la pizza blu guardate come sta mangiando beato mmm buona la mia pizza buona è buona blu è buona e della rubo oh mio dio si è arrabbiato via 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 scappa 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 via via scappa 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 sca seguire, sano? Mio Dio orribile, ragazzi mi sta venendo la palle d'oca via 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 da questa parte, via via via, ok, la corsa chi è questo? Oh mio Dio, è Orange maledetto, è Orange Red che cavolo è? Ok, abbiamo tre pizze, abbiamo tre pizze raga eh, abbiamo tre pizze, punti, guardate i punti che stanno salendo, prendi il cibo dei mostri e corri per i punti, via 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 via, corri non fermarti, corri non fermarti se raga abbiamo, no, perché due? perché due? Ne avevo di più oh, ne avevo di più, non è mica giusto ok, compiti rivendica, fantastico, abbiamo completato un compito, oh, comunque mi stanno ancora inseguendo, eh, io ho due pizze ragazzi, ok, abbiamo un sacco di punti comunque, eh, corri, corri corri, corri, nascondiamo tutto allora, Orange lo prendiamo, mamma mia, quanto sono arrabbiati, Jumbo Blue te la ripiglio, poi pigliamo anche la pizza a yellow, mamma mia, mamma mia quante pizze ho, quante pizze ho raga cinque, ho cinque spaghetti alla matriciana, di chi sono? oh, mamma mia, oh, griso va forte però, eh griso va molto forte stiamo facendo i punti 146 dollari, vai, vai, vai un altro compito, ok, top dieci, vai, no, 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 è dietro di me, è dietro di me, è dietro di me va velocissimo Orange e infatti Orange dovrebbe essere il più veloce corri, corri, oh mio Dio oh mio Dio ragazzi, no, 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 Posso spendere i soldi per ste cose La pozione del salto La torcia Pozione di velocità, di invisibilità La trappola, gli occhiali della notte La pistola del gelo, il bazooka, l'ufo Poi, che è sta roba? Blu La maschera di blu, boh non lo so Io prenderei Proviamo la pozione Della velocità, dai Ma cosa? Ma perché non posso prenderle? Ma c'è uno shop normale? Forse sono questi Dai, dimmi che è questo Ok, top, comprato Eh, volevi farmi shoppare, Roblox? Ok, ragazzi, con questa pozione correrò velocissimo Vediamo, allora, i compiti Ok, corri per 140 secondi Ok, abbiamo fatto più della metà, eh Quindi devo riuscire a completare il compito Oh, cavolaccio, l'hanno fatto a pezzi quelli Non ci credo, guardate questo nero Mamma mia, come mangia Hai fame, bello, eh? Hai fame? E io ti prendo la biz Ti prendo la biz Me ne vado Me ne vado Tre boss attivi Eh? Ma cos'è? Oh mio Dio, questo è Siren Head Siren Head Rainbow Friends Oh, mamma mia Dobbiamo completare il compito di matematica No, no, via, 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 via Che mi stanno inseguendo Via che mi stanno inseguendo Ok, preso Cavolaccio, ragazzi Serviva la torcia Oh mio Dio, sono qua dietro, sono qua dietro Pozione di velocità Presa Ok, vado velocissimo Top Vado super veloce con sta pozione Veloce, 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 veloce Posso riberla? Quante volte posso riberla? Ma vanno velocissimi Ok, ne ho sei comunque Ho sei pizze Dobbiamo cercare di prenderle tutte Ma no, no, è finita la pozione, raga Raga, è finita la pozione Sto facendo però un sacco di soldi Vediamo Ok, abbiamo quasi finito il compito di correre il più possibile Ok, andiamo da Viola Andiamo da Viola Dai, devo aver finito la corsa però, eh Ok, sei arrabbiato Compito finito, top Abbiamo rivendicato anche questo Abbiamo un sacco di soldi Ok, andiamo dal verde Gli abbiamo fregato la pizza anche a lui Sentite com'è arrabbiato T'ha bianco? Mamma mia Fanno paurissima, ragazzi Se fanno paurissima questi Rainbow Friends maledetti Ok, ho nove pizze comunque sia, eh Mi odiano Mi odiano i Rainbow Friends Ok, quindi fra un minuto e dieci Le pizze tornano ai proprietari Dai, non è giusto Oh, dopo Sono tutti qua Sono tutti qua Dopo voglio provare a prenderle tutte 22 Secondo voi ce la faccio, ragazzi? Eh, sarà difficile Però ne abbiamo già 12, dai Oh, no, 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 no Ma Ciano va velocissimo Ciano va velocissimo, ragazzi È qualcosa che non va Ciano va velocissimo Fantastico Però abbiamo un sacco di soldi, eh Abbiamo un sacco di soldi Allora I compiti Li abbiamo finiti Fantastico Rendi nuovi Devo shoppare, ovviamente Tanto per cambiare Andiamo allo shop Lo shop Allora Pozioni di velocità Io sapete cosa? Prenderei tutte Pozioni Di velocità Tanto abbiamo una marea Di soldi Guardate quante Guardate quante Ok, più di così non possiamo Fantastico Io direi che è arrivato Il momento Di provarsi Appena finisce il tempo Ragazzi Proveremo a fregare Tutte le 22 pizze O spaghetti Alla matriciana Dei Rainbow Friends Ok Due Uno Cinque minuti Vai Cinque minuti Per prenderli tutti E dove sono? Dove sono che non li vedo? Eccoli Oh Eccoli Ok Primo preso Primo preso, raga Ok Zallo Siamo a due Ok Mi stanno già inseguendo Sono arrabbiatissimi Devo cercare di fare il record Di pizze rubate Ai Rainbow Friends Ma chi l'avrebbe mai detto Che un giorno avrei rubato le pizze Ai Rainbow Friends Ragazzi Cavolazzo Sta arrivando Appena vedo che arriva Bevo la pozione Io ve lo dico Io ve lo dico Appena li vedo arrivare Bevo la pozione Ok Per ora Abbiamo cinque pizze Basta Quattro minuti e ventitré Quattro minuti e ventitré Raga Ok Ne bevo una Ne bevo una Così vado più veloce Ok Preso Preso Questa è zona sicura C'è un altro là raga Oh mio dio Vanno veloci Vanno veloci Ok Marrone Top Ok 7 su 22 7 su 22 Ok Presa anche a lui Dove sono Questo non è che mi insegua a me Ok Presa questo Cavolazzo Cavolazzo Li sento che sono dietro Ma c'è un incubo blu Mamma mia che brutto Che brutto ragazzi Ok Pizza presa 11 su 22 Ce li ho tutti io Ce li ho tutti io raga Raga Ce li ho tutti io Sono lì I robot friends Mi odiano Il bianco Ok Mi sa che conviene Bere un'altra pozione Vai bella bacia Così top Corri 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 Sano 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 Ok La ne vedo un altro C'è raga Ho 12 pizze Ma vi rendete conto Ne abbiamo 12 Ok Arancione preso Mi sta riseguendo tutti Non vedo gli altri Dove sono Dove sono ancora 3 minuti e 19 Quello lì ne ha un sacco Devo prenderli Devo prenderli Io guardate Sono tutti la raga Che mi stanno inseguendo Datevi le pizze Questo non è No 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 Chi lo sapeva che questo era contro di me Cavolazzo Stavo per fare una fine orribile Raga Sono lì Li ha tutti questo Li ha tutti quelli lì Ma me li devi lasciare Me li devi lasciare Assurdo Non me li lascia Allora Qua dentro Se qualcuno No ma non posso più uscire io dopo qua Ok Devo fare attenzione Devo andare là Perché lo stanno inseguendo Tutti quelli che mi mancano Sono quelli raga Sono quelli lì L'han preso L'han preso L'han preso Corri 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 Mia le pizze Mia Mia Sì Prese Prese Dai fermati Ho 13 pizze ragazzi Ho 13 pizze Lo stanno inseguendo Lo stanno inseguendo È quello lì Amico Amico Fermati Amico Li voglio io questi rainbow friends Fammi completare la sfida Raga sono qua dietro Raga sono qua dietro Raga stanno andando velocissimo Sbaglio Stanno andando velocissimo Sbaglio Aiuto Oh mio dio Sì L'han fatto No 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 Sono i miei quelli Sono i miei Le pizze Le pizze Le pizze Bevi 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 Le pizze da rubare Ok 17 su 22 Raga se la devo fare Lasciamele Lascia Dimmi che non sono i miei No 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 Giamo blu Giamo blu Giamo blu Giamo blu Ok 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 18 su 22 Oh mio dio 19 Ho preso tutte le piste del server Gli altri giocatori non possono prenderle 19 Carri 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 Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Ragazzi Andiamo qua Andiamo qua che c'è un verde Verde Oh No Non ci crederà contro di me No Vabbè ragazzi Siamo riusciti a prendere un sacco di pizze A questi poveri rainbow friends Quanto costa la cavalcatura questa Se vabbè 500 robux Adesso io basta Mi scioppo il bazooka La pistola del gelo Poi il bazooka Gli occhiali della notte E non abbiamo i soldi Fantastico Quindi solo queste due cose Ok Vediamo Pistola del gelo Oh mio dio Congelati Congelati Oh mio dio Non è servita a nulla ragazzi Non è servita a nulla questa pistola Ok proviamo a rubare la pizza Congelati Oh L'abbiamo congelato Oh mio dio L'abbiamo congelato raga Congelati anche tu bello Ah Solo quelli che mi inseguono Solo quelli che mi inseguono No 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 Oh Fantastico Ci ha distrutto la vita Non ho più il bazooka Ma no Ma non è giusto Ma questo cosa fa Sta mangiando qua dentro Ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Fatemi sapere se dobbiamo ancora rubare Il pranzo Ai rainbow friends Da me è tutto E ci vediamo presto In un nuovo fantastico video Ciao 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 Ciao